Direttamente da Maddaloni Caserta! Non è vero, è il tuo cognome Maddaloni, per voi la meravigliosa Lina Maddaloni, una new entry qui a Villa Cupido, ciao! Ciao a tutti, buonasera! Ma quanto sei bella, mediterranea, caliente! Immagino che anche la tua voce sarà stupenda! Lo spero! Umile direi! Senti tesoro, allora tu sei qui per farci ascoltare due splendide canzoni, una cover e un'inedita, ce ne parli? Sì, allora, la cover è cantata per la prima... Sempre in camera? Sì, è stata pubblicata per la prima volta dal grande Franco Moreno. Ti saluto con affetto! Anche io, un bacione, lo ringrazio per i complimenti che mi ha fatto in radio, ha telefonato in radio e mi ha fatto i complimenti, veramente... E lui è uno che ne capisce, voglio dire! No, ma a parte questo, veramente mi sono commossa, è stato veramente un onore per me ricevere i suoi complimenti. L'autore del brano è Antonio Casaburi, si intitola Ma basta! Poi l'inedito invece si intitola Poetè, l'autore del brano è Ario De Pompeis, che saluto... E' emozionatissima, ma non ti preoccupare che tra pochissimo ti scioglierai, soprattutto stando al mio fianco, dai dai facciamo un burdello, lina ma qui c'è non porto Casaburi, è Natale, è Natale! Ecco, dopo farai i tuoi auguri, adesso chi vuoi salutare? Sì, saluto Ario De Pompeis, che mi segue in questo periodo, gli mando un grosso bacio, l'arrangiatore dei miei brani, Pino Falgiano... E il patron di questa meravigliosa trasmissione che è appunto... Ovviamente i fratelli Marigliano, veramente grazie di cuore di tutto, veramente... A me mi viene da ridere quando si salutano i fratelli Marigliano, perché non ce n'è uno che non li saluta, tu te li sei dimenticati e io te l'ho ricordato, che bella cosa! Ma dai che sei una new entry, quindi voglio dire che sei un po' emozionata, tranquilla, perdonatissima, allora adesso... Penso che si vede che non vado molto d'accordo con la telecamera... Non si vede nulla, non si vede nulla, sei bellissima, guarda, sorridi che la vita è bella e ascoltiamo anche la tua splendida voce, per voi, per tutti, Lina Maddaloni, ciao! Non c'è stato più niente a fare, a due giorni a casa ne va, te perdono se pure hai sbagliato, non ti ho mai lasciato, a che serve ricerci, a che serve, se non è così? Il cammino mi ferma, te sento, rindo all'aria, lascia stare, mi ottenga per me, a che serve, se mi faccia fare, c'è un dramma per te, non io stesso, la mia notte mi passa, non c'è niente, che può cagliare, che t'ha giurato, non lo dico se è già, Non si chiede che il ragazzo non si provo, non lo dico bene Beh te, che fai giù e la via che è Non servo niente ragion Bate, e giomora bate Non vinerà mai nessuno E danno a scorda se mergo E troppo rosso banzier Banzierà bate Non fermo, non vago più A tu sapi che stai tu Solo quando non vieni mi sento Che non m'importo più niente Può capire che l'agraggio è bruata Può capire che la mano è fermata Tu conosci che la vita te stai ziente Non m'ho dicerà Bate, che facesse bate Può capire che l'agraggio Non servo niente ragion Bate, e giomora bate Non vinerà mai nessuno E danno a scorda se mergo E troppo rosso banzier O banzierà bate E danno a scorda se mergo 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 O banzierà bate E danno a scorda se mergo Grazie